Carbonari Carbonari Tigers Polifolo Milano Alfa Glorious Folo Basta Eeeh Vorremmo rivedere Questa è la prova che io gioco a Polo per divertirmi Oggi sei un tipo coerente Oppure che proprio non vi ha l'Alfa Niente Vi provo ma Milano Alfa, Black Cat C'è che noia Attenzione Abbiamo un collegamento Si vuole il Polo Ooooo Che numero siamo? Settima, settima col Polo Bear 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 No Quei erano sbagliati 29esimi No aspetta Sbagliati Polo Bear Polo Bear Polo Bear Polo Bear Polo Bear Blackjack, rode, no blackjack, rode, non vuoi sapere se sei dentro? Blackjack, rode, spume, torino bike polo, ultim combi, mour brr, � kilometre, è il Quscus è passato ultima squadra buooo E domani si giocherà l'ambitissimo Trosteo San Marco.